La vita solitaria, la mattutina pioggia, allorché l'ale battendo esulta nella chiusa stanza la gallinella, e dal balcon s'affaccia l'abitator dei campi, e il sol che nasce i suoi tremuli rai fra le cadenti stille saetta, alla capanna mia dolcemente picchiando, mi risveglia e sorgo, e i lievi nugoletti, e il primo degli augelli sussurro, e l'aura fresca e le ridenti piagge benedico, poiché voi, cittadine infauste mura, vidi e conobbi assai, là dove segue odio al dolor compagno, e doloroso io vivo, e tal morrò de tosto. Alcuna, benché scarsa pietà, pur mi dimostra natura in questi luoghi, un giorno o quanto verso me più cortese. E tu, pur volgi dai miseri lo sguardo, e tu, sdegnando le sciagure e gli affanni, alla reina felicità servi, o natura, in cielo, in terra, amico agli infelici alcuno, e rifugio non resta altro che il ferro. Talor m'assido in solitaria parte, sopra un rialto, al margine d'un lago, di taciturne piante incoronato. Ivi, quando il meriggio in ciel si volve, la sua tranquilla imago il sol dipinge, ed erba o foglia non si scrolla al vento, e non onda incresparsi, e non cicala strider, né batter penna augello in ramo, né farfalla ronzar, né voce o moto, da presso né da lunge, odi né vedi. Tien quelle rive, altissima quiete, ond'io quasi me stesso e il mondo oblio sedendo immoto. E già mi par che sciolte giaccian le membra mie, né spirto senso più le commuova, e lor quiete antica, così lensi del loco si confonda. Amore, amore, assai lungi volasti dal petto mio, che fossi caldo un giorno, anzi rovente. Con sua fredda mano lo strinse la sciagura, e in ghiaccio è volto nel fior degli anni. Mi sovvien del tempo che mi scendesti in seno. Era quel dolce e irrevocabil tempo, allorché s'apre al guardo giovanil questa infelice scena del mondo, e gli sorride in vista di paradiso. Al garzoncello il core di vergine speranza e di desio balza nel petto, e già s'accinge all'opra di questa vita come a danza o gioco il misero mortale. Ma non sì tosto, amor, di te m'accorsi, e il viver mio fortuna avea già rotto, e da questi occhi non altro convenia che il pianger sempre. Pur se talvolta per le piagge apriche, sulla tacita aurora, o quando al sole brillano i tetti e i poggi e le campagne, scontro di vaga donzelletta il viso, o qualor nella placida quiete d'estiva notte, il vagabondo passo di rincontro alle ville soffermando, l'erma terra contemplo, e di fanciulla che all'opre di sua man la notte aggiunge, odo sonar nelle romite stanze l'arguto canto. A palpitar si muove questo mio cor di sasso. Ahi, ma ritorna tosto al ferreo sopor, che fatto è strano ogni moto soave al petto mio. O cara luna, al cui tranquillo raggio danzan le lepri nelle selve, e duolsi alla mattina il cacciator che trova l'orme intricate e false, e dai covili error varia lo svia, salve, o benigna delle notti reine. Infasto scende il raggio tuo fra macchie e balze, o dentro a deserti edifici, o in sull'acciaro del pallido ladron, che atteso orecchio il fragor delle rote, dei cavalli, da lungi osserva, o il calpestio dei piedi sulla tacita via. Poscia improvviso, col son dell'armi e con la rauca voce, e quel funereo ceffo il core agghiaccia al passegger, cui semivivo e nudo lascia in breve tra sassi. Infesto occorre, per le contrade cittadine, il bianco tuo lume al Drudoville, che degli alberghi va radendo le mura e la segreta ombra seguendo, e resta e si spaura delle ardenti lucerne e degli aperti balconi. Infesto alle malvagie menti,
A me sempre benigno il tuo cospetto sarà per queste piagge, ove non altro che lieti colli e spaziosi campi m'apri alla vista. Ed ancor io soleva, benché innocente io fossi, il tuo vezzoso raggio accusar negli abitati luoghi, quando ei m'offriva al guardo umano, e quando scopriva umani aspetti al guardo mio. Or sempre loderollo, o ch'io ti miri veleggiar tra le nubi, o che serena dominatrice dell'etereo campo, questa flebil riguardi umana sete. Me spesso rivedrai, solingo e muto, errar pe boschi e per le verdi rive, o seder sopra l'erbe, assai contento, se core e lena a sospirar m'avanza.